No, non è quello giusto Ok, è questo, è questo Vai l'elicottero E questo è l'elicottero qua fuori No, no, non lo faccio io Lo registro 3, il fiume 3 Ma quella cazza era il numero 2 che non mi ricordo Vola, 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 vola Infatti questi mi sa che stanno scendendo No, non stanno scendendo Ok, sono buttato Girati Vai verso il... Lo zero che ha da military Sì, anzi aspetta Estrazione in attesa, indicare una zona per il recupero Perché cazza del telefono qua che non lo trovo più Non so dove è il telefono qui Ah, eccolo, ok Tu ci sei, stai volando via Ok Eh, vai Sì, sì, vattene, vattene Mi sa che mi hanno visto, non mi fanno fare cazzo Mi fanno fare Fatto? Ma che cosa l'hanno basato con queste ricolze? Non so se gli ho fatto a scolzare Ah, mi volevano uccidersi i bastardi Sono andato dove ero io Vabbè, sto arrivando Non devi fare nessun numero Aspetta Che rumore fa? Uabbine lì con il volo Sì, sì Ci siamo riusciti Via, via Ci siamo riusciti Vai, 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 vai Non ha fatto la canzoncina Vabbè, lì qua La canzoncina ha fatto Via, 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 via Non ci credo Salvo anch'io No, no, no È verde Bengala lanciato Sì, sì Vai, vai Vai, vai, vai Non c'è nessuno Veloce, veloce Veloce Via, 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 via Via, via, via Via, via Ce l'abbiamo fatta Sì Vieni che dobbiamo prenderci Prendiamo il coso Dov'è la porta? È qui Ok Devo fare il computer Devo riavviare Ma dove cazzo stava la cosa? In questa porta stava? No In quest'altra, mi sa Sì, è qua Vieni, prendi questa Progetto mitraglietta sbloccato Prendila Questa qui È la mitraglietta qua Ti dice progetto mitraglietta sbloccato Perfetto Si Minchia Vai luta tutto Luta tutto Fatti tutto Dov'è aspetta Eccolo qua Minchia Spettacolare premuto Ma Che figo Mamma mia Finalmente Sì Che fai Sì Wow Ma che cazzo si esce Poverino Ragazza Guarda lì Piglia tutti i soldi Piglia tutti i soldi Che vinciamo Vai che piglia tutti i soldi Che vinciamo Torniamo finita la cassa Piglia tutti i soldi Poi c'è il computer Riavvia Vai vai Che cosa bella Sono stato bravo a tradurre Tutto merito a me Più che altro Siamo stati culuti Davvero che non Non c'era nessuno qua Minchia ma Così poche casse c'erano Cioè non ne valeva la pena A sto punto No c'era nessuno qua Grazie